Dal 2024 la Virtus Villa potrà tornare a giocare sul campo sportivo Franco e Felino Poscio. La società Voluntas Villa, che aveva ricevuto in concessione l'impianto sportivo, lascerà infatti lo stadio, assegnatogli in concessione nel 2018, in anticipo di tre mesi. Se vuoi vedere tutto il video abbonati alla nuova televisione online e live 24 ore su 24.